50 Sinistra 5 Sinistra 5 100 Destra vai, 150 La casa sinistra 5, 80, stacca, destra 1, non tagliare Non tagliare 50 Destra 5 tossata 200, tanto sconnesso Sfiora sinistra Eccola Vai ancora, 300 Tanto sconnesso sempre, sfiora destra Al cartello, sinistra vai Sinistra vai, 100 Al cartello giù in fondo, stacca, destra 3 Peppe stacca, destra 3, Peppe 200 Al muro Stacca, sinistra 1 Stacca, sinistra 1 50 Vai, destra 3 più In sinistra 3 lunga Sinistra 5 lunga, scusa Sinistra 5 lunga 100 Destra 5 Destra 5, eccola 150 Sul rail, destra 4 più salta, salta Sinistra 2, apre Sinistra 2, apre 3 Sinistra 2, apre 3 200 Sfiora destra, eccola 150 ancora E stacca forte al cartello, destra 1 Stacca forte Stacca 100 Destra 5 Per ancora destra 5 100 Dossati Sinistra 4 E occhio Peppe Subito, dosso, dritto, salta 200 Sfiora a sinistra E stacca forte Cicanna è entrata a sinistra Cicanna è entrata a sinistra Vai, piano, piano, piano Vai All'uscita Sfiora a sinistra Dossata Eccola vai 200 Al cartello destra 3 Al cartello c'è in fondo Destra 3 Ripeto Destra 3 Peppe In destra 4 più più Destra 4 più più Per sinistra 3 lunga Occhio questa Vai, stacca Destra 2 Questa è con la sporca Bravo Vai, sporca In sinistra 4 Sinistra 4 40 Destra 4 Occhio sporca In sinistra 3 In sinistra 3 Sfiora a destra Sfiora a destra 50 Eccola destra 4 50 Sinistra 3 più Sinistra 3 più Per sinistra 5 Sinistra 5 Destra 4 più E al rosso Occhio occhio stacca Stacca destra 1 50 Vai Destra 4 Chiude 3 E subito stacca Subito stacca Sinistra 2 Sinistra 2 100 100 Vai, tieni giù Sfiora a destra Sfiora a destra Ancora 50 Occhio Sinistra 4 Occhio a sinistra 4 Sporca Per destra 3 più Destra 3 più Sporca Peppe 80 Sfiora a destra 100 Sfiora a sinistra 300 E occhio stacca stacca Destra 1 Stacca 100 Destra 5 150 Al muro stacca Sinistra 1 Stacca 50 Vai Peppe 50 Meglio di 5 Sinistra 4 100 Al palo sinistra 3 Lunga Sinistra 3 Lunga In destra 4 Destra 4 In sinistra 3 Meno o meno Lunga gira Lunga gira Peppe 150 150 Al cartello Sinistra 2 Apre Sinistra 2 Apre Ripeto E occhio vai 300 Sfiora a destra E stacca Per destra 1 Stacca Destra 1 100 Vai Sinistra 4 In destra 3 Sinistra 4 Ripeto In destra 3 Per sinistra 2 Sinistra 2 Occhio In destra 2 In destra 2 50 50 Sfiora a sinistra 80 A rail Sinistra 3 Sinistra 3 80 Al muro Ritarda Sinistra 4 Più Sinistra 4 Più Eccola In destra 4 Più più lunga Non mollare Peppe Non mollare Destra 4 Più più lunga Vai per destra 4 Finita Vai La vera Più più lunga Chiù più lunga